Ci siamo, è entrato anche Self Praise, manca solo Start che arriva in questo momento, partiti i cavalli della quarta corsa del pomeriggio. Pronti via il più veloce Duffo Dilblum che si porta a condurre con la giuba blu e inserti arancio e bianco in seconda posizione alla giuba rossa di Self Praise. In terza troviamo Cuore Giallorosso, a precedere Don Checco che veleggia percorsi esterni, a precedere Cicolosco, in mezzo a questi c'è anche Ersilia ed ancora all'esterno troviamo San Pasadora, anche meno Mr. Nice e poi con la giuba arancio lungo la corda Blu Golan anticipato anche da Gonfie Vele che invece galoppa più nella fascia interna. Non ci sono state variazioni di sorta, l'andatura è abbastanza regolare, non ci sono stati né scossoni né variazioni dal punto di vista delle posizioni. Sempre Duffo Dilblum a dettare il ritmo nei confronti Self Praise che galoppa sulla sua tre quarti. In terza percorsi esterni c'è Don Checco a precedere Cuore Giallorosso, poi Cicolosco che galoppa all'interno di Anchemeno, San Pasadora, Mr. Nice a gonfie vele, Blu Golan, Ersilia. Tutto questo quando siamo a 500 al traguardo, la prima scossa la corsa la dà Self Praise che adesso è deciso leader a 400 al traguardo e lui in vantaggio. Duffo Dilblum che tenta di rimanere in quota, percorsi interne si fa sotto San Pasadora, all'esterno invece non ha lo spazio anche meno, anticipato proprio da Don Checco. Si aggiunge alla lotta Ersilia che passa in deciso vantaggio nei confronti di San Pasadora. Ci prova dall'esterno anche Don Checco ma ormai è una sfida tra San Pasadora ed Ersilia. San Pasadora che fa la sorpresa vincendo nei confronti di Ersilia, alla fine l'handicap limitato che ha guardato verso il basso. Giuseppe Ercegovic in sella, la quota conclusiva è intorno all'otto. Ma è un otto che fa la coppia con anche meno, altrimenti sarebbe decisamente più alta. Giuseppe Ercegovic in sella per il training di Danilo Pierdomenico, i colori della Montelisanti. Vince numero 11 dello schieramento, la grigia a San Pasadora. Nei confronti di Ersilia che conferma comunque un momento di forma davvero notevole. Per il terzo posto c'è foto stretta tra Duffo e Il Bluma che dovrebbe aver mantenuto qualcosa rispetto a Don Checco. Da Capanelle per la quarta è tutto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.